Buongiorno a tutte e tutti, grazie di avermi invitata a partecipare, anche se soltanto in modo virtuale, visti i tempi, a questa importante giornata di studio su Gianni Rodari. Grazie. Io sono una storica, mi occupo di storia della cultura e di storia della scuola ed è per questo che ho incontrato nel mio lavoro di ricercatrice la figura di Gianni Rodari. Avevo scritto un libro su Don Lorenzo Milani e la scuola di Barbiana, un esperimento che nell'Italia degli anni 60 aveva portato in luce alcune questioni strutturali dei problemi della scuola italiana. La difficoltà di mettersi al passo con un paese che non riusciva ad avanzare alla stessa velocità, il problema dei figli delle persone analfabete che frequentavano la stessa scuola dei figli della borghesia e però non avevano le stesse possibilità, la questione del rapporto fra città e campagna, ma soprattutto la questione della didattica dell'italiano, dell'insegnamento della lingua, che Don Lorenzo Milani aveva iniziato a notare fin dagli anni 50 come questione centrale per lo sviluppo democratico del nostro paese. Senza avere una lingua comune, una lingua comprensibile per tutti, non c'era spazio per la vera costruzione della democrazia. Così come ricordava l'articolo 3 della Costituzione italiana, che varata nel 1948 diceva appunto: è compito della Repubblica rimuovere ogni ostacolo, e aggiungeva: qualora gli ostacoli fossero presenti, appunto, bisogna fare in modo che sia la Repubblica stessa a rimuoverli, perché l'uguaglianza di tutti i cittadini di fronte alla legge non sia un'uguaglianza soltanto formale. Alla fine di questo lavoro su Don Lorenzo Milani mi era venuto naturale citare una frase di Gianni Rodari: tutti gli usi della parola a tutti, non perché tutti siano artisti, ma perché nessuno sia schiavo. Era la fine della premessa della grammatica della fantasia, il testo teorico più importante di Gianni Rodari, uscito per Einaudi nel 1973. Una frase dal sapore veramente milaniano, anzi direi quasi che è una diretta prosecuzione della lettera a una professoressa che i ragazzi di Barbiano avevano scritto insieme a Don Milani nel 1967. L'idea che la parola e i suoi usi debbano essere gli stessi per tutti, non perché tutti siano artisti, ma perché nessuno sia schiavo. Una questione che Rodari aveva affrontato negli anni precedenti in diversi modi, ma che trovava appunto nella grammatica della fantasia il suo esito più alto. Allora facciamo un passo indietro e vediamo perché e come Rodari aveva incontrato questa questione, la questione dell'educazione linguistica come fattore di educazione democratica. Rodari è noto, era nato a Domegna, sul Lago d'Orta, in Piemonte nel 1920, il 23 ottobre, per questo quest'anno celebriamo il suo centenario. Veniva da una famiglia diciamo umile, il padre era fornaio, la madre era stata operaia e ora lavorava con il padre nel forno, ma diventato orfano di padre nel 1929 Rodari aveva sperimentato sulla sua pelle la difficoltà di essere povero e continuare a studiare. Era però molto bravo, molto diligente e per questo era andato avanti negli studi, ma alla fine delle scuole medie non aveva potuto intraprendere la via del liceo e quindi aveva intrapreso le scuole magistrali che l'avrebbero destinato presto al mestiere di maestro. Rodari inizia a fare il maestro nel 1938, un po' controvoglia, avrebbe preferito probabilmente anche in quel momento fare lo scrittore. Sicuramente però Rodari inizia a immettere nel suo mestiere di maestro alcune delle tecniche che scopre leggendo la grande letteratura d'avanguardia di quegli anni. In primo luogo i surrealisti, che scopre in una rivista nel 1940, che gli offrono quelle che sono le tecniche. Le tecniche che cosa sono? Le tecniche sono appunto, come dice la parola stessa, un modo per diciamo sottrarre l'idea che la creazione debba essere conseguenza del genio individuale, cioè si può creare a partire da una tecnica, la tecnica si può condividere, quindi tutti possono avere in mano gli strumenti della creazione. Se ci pensate è un principio rivoluzionario, democratico, è il principio appunto delle avanguardie che tanto si è diffuso nei primi del Novecento. Rodari
si ricorda di queste tecniche anche quando nell'immediato dopoguerra inizia a scrivere sui giornali comunisti. Rodari diventa comunista nel corso della Seconda Guerra Mondiale, partecipa alla Resistenza, viene assunto dall'Unità, che era il quotidiano del Partito Comunista, che era rinato alla fine della Seconda Guerra Mondiale perché per tanti anni appunto aveva vissuto in clandestinità, così come del resto lo stesso Partito Comunista. Sull'Unità Rodari inizia a scrivere articoli tradizionali di cronaca, però queste tecniche surrealiste continua ad averle nell'orecchio, fino a che non le usa per la prima volta per scrivere le sue prime filastrocche. Le prime filastrocche di Rodari sono scritte alla fine degli anni 40, sono veramente scritti di occasione. Rodari le scrive all'inizio per i figli dei colleghi, poi i colleghi dicono che è un'idea carina che si può mettere sul giornale, quindi Rodari inizia a scriverle un po' appunto su ordinazione. I papà e le mamme scrivono all'Unità per chiedere la filastrocca per i loro figli e viceversa. I bambini chiedono a Rodari di scrivere filastrocche sui loro genitori, i genitori lettori dell'Unità, che svolgono mestieri umili, lo spazzino, lo spazzacamino, il fornaio, così come era stato il papà di Rodari, e per questo esce fuori questa grande cartografia immaginaria dei mestieri che per la prima volta vengono celebrati in filastrocche per i bambini. È una rivoluzione, è una vera rivoluzione che in quel momento non viene colta nella sua essenza, perché Rodari per tutti gli anni 50 continua ad essere eminentemente uno scrittore legato ai periodici del Partito Comunista. Quando è che questa rivoluzione rodariana diventa patrimonio di tutti? Proprio negli anni della grande trasformazione dell'Italia, cioè i primi anni 60, quando il boom economico e la prima riforma strutturale delle scuole medie fanno sì che anche l'infanzia si modifichi. Pensate, l'emigrazione che porta i dialetti in giro per l'Italia e l'italiano in case di persone che non l'hanno mai parlato, la televisione che porta l'italiano appunto a tutti e la scuola che per la prima volta mette insieme fino a 14 anni i bambini nati in famiglie borghesi e i bambini nati in famiglie destinate, diciamo, a lavorare dopo i 14 anni. In questi anni Rodari, che sono i primi anni 60, Rodari inizia a pubblicare degli Einaudi e lì la questione della lingua e dell'educazione linguistica diventa centrale. Le tecniche, quelle surrealiste imparate appunto negli anni 30, gli vengono utili per formalizzare queste sue idee, che sono idee di intervento culturale, pensate proprio per un paese in trasformazione che ha bisogno di educare tutti i suoi cittadini a un italiano che sia appunto patrimonio condiviso. Prendiamo il libro degli errori che esce nel 1964. Il libro degli errori è davvero come ha scritto Giorgio Bini, un pugno nello stomaco a un'idea tradizionale di scuola. Parla dell'errore creativo, parla di quanto sia importante fare scuola ridendo, di quanto si possa lavorare appunto sull'errore e di quanto soprattutto l'italiano non sia una lingua cristallizzata una volta per tutte da trasmettere in modo gerarchico appunto ai bambini, ma sia una lingua sulla quale riflettere, come del resto ha detto l'anno precedente, nel 1963, Tullio De Mauro, quando ha scritto la storia linguistica dell'Italia Unita. La lingua non è data una volta per sempre, la lingua si trasforma in seguito alle trasformazioni di un popolo, le trasformazioni di un popolo che sono anche trasformazioni e passaggi di classi sociali. Per questo motivo il libro degli errori è proprio un libro importante che esce negli anni nei quali la questione della lingua è una questione centrale nel dibattito culturale italiano. Intervengono sulla questione linguistica Pierpaolo Pasolini, appunto Tullio De Mauro, Umberto Eco, insomma Gianni Rodari sta dentro questo grande dibattito culturale in modo assolutamente non marginale, anche se marginale sembra, poiché i suoi libri sono rivolti ai bambini.
O meglio, i suoi libri sono rivolti agli adulti che leggono insieme ai bambini le sue filastrocche, ma questo non è sufficiente per una certa critica per rubricarlo come scrittore tout court, nel senso che Rodari diventa un importante scrittore per l'infanzia. Questo è un elemento centrale, soprattutto in questo anno di celebrazioni. Non voglio dire appunto quello che spesso viene detto, cioè che Rodari è stato un grande intellettuale malgrado per tutta la vita si sia occupato di infanzia. Voglio dire esattamente il contrario. Rodari è stato un grande intellettuale proprio perché per tutta la vita si è occupato di bambini e di infanzia. Ha portato la discussione sull'infanzia e sui bambini all'interno della discussione del suo tempo come questione cruciale della cultura. Che poi questo non sia stato capito e ancora oggi si faccia fatica a capirlo segna veramente la carenza, insomma, di categorie che ci servono a capire chi è un vero intellettuale e quali sono i temi che veramente sono essenziali a trattare proprio nella storia della cultura. Gianni Rodari, per cui quando nel 1973 cita, e l'ho detto appunto, questa lettera a una professoressa in modo indiretto nel suo lavoro La grammatica della fantasia, con quella frase tutti gli usi della parola a tutti, davvero ripercorre un percorso che possiamo dire di battaglia culturale che porta avanti da quando in quel 1938 aveva per la prima volta preso i primi appunti sulla sua disciplina del cuore, cioè la fantastica, l'arte di inventare le storie. Quello che è interessante è che però questo libro del 1973, La grammatica della fantasia, ripeto, alla fine è diverso da quello che Rodari avrebbe voluto farlo essere nel 1938. Probabilmente da ragazzo Rodari pensava ad un libro più teorico, appunto un libro nel quale sistematizzare questa disciplina che come la logica dovrebbe esistere, citando il poeta tedesco Novalis. Mentre poi veramente in modo molto più surrealista nel 73 Rodari si trova a scrivere un testo che mette insieme ragionamento teorico ma soprattutto offre delle tecniche. Perché? Perché Rodari capisce che anche diciamo nello sfoggio di intelligenza e di cultura che avrebbe messo nello scrivere un testo teorico avrebbe in qualche modo tradito il suo intento, cioè quello di dire tutti possiamo essere creatori, tutti possiamo imparare ad esserlo, ma soprattutto tutti possiamo insegnarle ad esserlo. Non serve il genio, non serve il carisma, serve soltanto la convinzione che la democrazia sia un valore e che la scuola sia un valore e che la partecipazione sia un valore. Per questo Rodari è stato davvero un intellettuale rivoluzionario, ha rovesciato il suo ruolo, si è messo dalla parte dei soggetti ai quali si rivolgeva e l'ha fatto in modo competente, in modo intelligente, in modo ironico, in modo direi assolutamente originale per quanto riguarda il panorama della cultura italiana, ma non solo, del XX secolo. Per questo il pensiero di Rodari ci è ancora oggi indispensabile, per questo è fondamentale che si parli di lui in Italia e fuori, per questo spero che questo centenario sia soltanto l'inizio di una nuova stagione di studi su Gianni Rodari e non appunto una celebrazione che fra qualche giorno sarà conclusa. Vi ringrazio ancora tantissimo di avermi invitata, di aver organizzato questo convegno su Rodari, vi auguro buon lavoro e spero di incontrarci presto di persona per continuare a parlare di Gianni Rodari. Grazie.